Ok, lì... Fammi cadere di nuovo? Certo, cos'è? Ci muori anche te! Ho un nuovo request! Ok, e l'altro è un nero, aspetta... Perché c'è? Chi è che ha quittato? Nessuno! Kolf! Ah, Kolf! Ma non... non so perché ha quittato, io non ho... C'è trovata la mappa! C'è trovata la mappa dentro di Kolf! Infatti io stavo scrivendo il nome di Kolf, eh? No, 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 prendi dietro! Porco Dio! No, voglio nero! Mi fa troppo... ti giuro quel nero che è uscito... No WTF, Dona? Che cosa? Io quando cerco sulla personalizzazione riesce a fare un tipo che balla! Adesso scopriamo che è un elemento di gioco... No, mi è cresciuto il gioco! Dio cane! No! Almeno stai andando in safe! Esatto, ti stai muovendo insieme! Per favore, ti puoi aprire? Grazie! Vai, vai, vai! Non c'hanno visto niente! Avete preso la macchina? State andando? Si! È un po' meno, diciamo! È un po' meno... Io cane... Non si apre! F*** la macchina! S***! ondsiedzieć Sono F*** la macchina! Di Qu'è inclusione Volerate a alvegare F**ch другi e magari i i ah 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 No io voglio Nero Oh no. Damn. For a second. Did you not hear what's going on in there? We've got to help Polly. No, I did. Wait, do we... Fine. Abracadabra! Ah. Non so se questo proprio dovrà accadere, ma l'ho aumentato. Ma what the fuck? Perché erano tutti qua a casissimo? Eh, buttiamo giù il loro veicolo Sì, come si fa? Eh, tirando gli missili addosso Bene No, voglio nero Però, porco Dio Questa cosa non ha senso Io inizio a mirare, a sparare Sto qua, mi lagga Garata, garata, garata Oh, è il momento È il momento Fallo fuori Prima che ti entra Vabbè, ti entra dentro Ti entra dentro In questo momento Il suo compagno è tipo Ma chi cazzo 2000, 2000 libri Questo è il suo compagno Questo è il suo compagno No, raga, ma sto gioco C'è, io ho paura Ma sono spawnato morto, raga Ma sono appena spawnato E sono morto In questi momenti Rimpianghi Non aver mai attivato il coso Per registrare le clip Perché farei una Oh, tennis col cavallo Attenzione Che figura di merda Come on Prendilo, prendilo Vai, vai, pigliamolo Via Oddio Oddio Abbiamo evitato i colpi Abbiamo evitato i colpi Con una bellissima strada Ma che cazzo Non ho capito cosa è successo, vaga Ciao